L'anno scorso a Carnevale ho vinto il premio per la maschera più bella. Davvero? E non sei contento? Sì. Ma in te ne venisce una maschera. Hai il fisico da tiratore di coriandoli? Tranquillo, tranquillo. Approfitta del tuo look. Gran Carnevale Maiorese 2016. Gran Carnevale Maiorese 2016. L'arte, la musica, le spilate dei carri allegorici per festeggiare il meraviglioso Carnevale promosso anche in Europa. El Carnevale de Maiori es muy pariantos. Ma questo è sicuro che è spagnolo. E sarà dei quartieri. Gran Carnevale Maiorese 2016. Gran Carnevale Maiorese 2016. La vera arte è a Maiori. Sal strengtheni l'ermini. Grazie. Grazie.